Molti ebrei vennero costretti a cucire sopra i vestiti una stella a 6 punte di stoffa. Milioni di stelle hanno seguito il destino dei loro proprietari e spesso sono state le uniche testimoni della violenza, delle leggi razziali, delle deportazioni, di ciò che oggi chiamiamo Shoah, la distruzione degli ebrei d'Europa. Fu stella. Nel buio del cielo fu stella a parlare. Ben prima dell'alba, quando svanirò, avrei qualche storia da farvi ascoltare, di quelle accadute e di quelle che so. Ben prima del giorno dell'alba, ben prima, se non vi dispiace, ve le dirò in rima. Ho visto la guerra come un temporale, ho visto anche il bene schiacciato dal male. È già tanto tempo, ma a me sembra ieri che con la stellina non eri più niente, non c'erano sogni o quei desideri che sveli di notte alla stella cadente. Vorrei raccontare i 10 destini di uomini e vecchi, di donne e bambini. Li ho visti da accanto, non certo dal cielo, nel giorno in cui il mondo divenne più nero. Mia madre era forbice, mio padre era tela, tagliata precisa nel giallo leggero. Contiamo le punte, non 5, ma 6. Sapete perché? Perché erano ebrei, offesi, picchiati, uccisi, bruciati, sui treni rinchiusi e mai ritornati. A giacche e maglioni mi avevan cucita, sono stata la loro prima ferita. Non brillo tra gli astri, ma sopra un cappotto che proprio non riesce a scaldare il dolore, e per non cadere in un pianto dirotto vorrei raccontarvi la vita e l'amore. Così come un bacio che sfiora la bocca fa nascere in testa una filastrocca. Quella del libraio. Ho messo i romanzi nello scatolone, ho appeso un messaggio per ogni lettore, ho tolto l'insegna con sopra il mio nome. Parole e pensieri fan troppo rumore. Ho chiuso la porta della libreria. Se porto la stella non può essere mia.